Azione, pure nei film lo fanno così facile. Si lancia e voi dovreste rimbalzare. Cosa non capite della parola rimbalzare? Non è minacciando quelle pietre che riuscirei a farle rimbalzare. Scusa, senza offesa, ma credo che tu sia l'ultimo che possa dare consigli su come lanciare l'assassinato. È tutta questione di polso. È tutta questione di che? Non hai pazienza, non sai lanciare e soprattutto sei troppo teso e nervoso. È tutta questione di polso. Cazzo, ma come hai fatto? Come facevo una volta. Non sono sempre stato così. Comunque scusami per prima, non volevo offenderti. Beh, insomma, l'ho fatto un po' di proposito. Sono un idiota. Harry. Piacere, Harry. Io sono Mattia. Hai un nome importante, lo sai? Scusami, ti giuro che questa volta non l'ho fatto apposta. Mister Del Duca, l'auto è riparata. Sì, sì, vai pure. Adesso arrivo. Mister Del Duca, ho stretto la mano a un sangue blu. Avevo intuito l'importanza del tuo nome. Beh, grazie per avermi aiutato con i sassi, eh? E magari ci si rivede. Certo, io vengo spesso qui. Abito poco più in là. E mi piace ascoltare il mare. Comunque, ciao, Harry. Ciao Harry Del Duca. Come hai fatto? Non stavo facendo nessun rumore. Questo è quello che pensi tu. I tuoi passi e i tuoi vestiti parlano per te. E poi ti ho riconosciuto principalmente dal tuo odore. Dall'odore? Di che odore parli? Io non sento nulla. Del profumo di colonia che hai messo su questa mattina. Diverso da quello di ieri, ma non così tanto da nascondere bene il tuo vero odore. Quello della tua pelle. Quello che nessun profumo potrà mai togliere. E quello grazie al quale io ti riconoscerò sempre. Certo, l'odore della salsedine non mi ha facilitato il compito, ma 5 anni senza la vista mi hanno portato ad affinare l'olfatto e gli altri sensi. Credo sia una cosa normale in questi casi. Quindi è da 5 anni che sei... cieco. Prima ci vedevo benissimo, come te. Poi ci fu l'incidente. Non ti preoccupare, Mattia, non voglio farti tornare brutti ricordi in mente. Non devi raccontarmi per forza. Non ti preoccupare. La storia è molto breve e più indolore di quanto tu possa immaginare, visto quanto tempo è passato. Ero in barca con degli amici, ma io ero l'unico a non saper nuotare. Quindi me ne stavo a prendere il sole per conto mio. I miei amici mi hanno alla fine convinto a scendere in acqua, ma con il salvagente, altrimenti non l'avrei mai fatto. Il destino volle che una volta tutti in acqua, incrociammo per via della corrente un banco di meduse. Non sapevo neanche ci potessero essere così tante meduse tutte insieme. In un attimo erano dappertutto. Io mi sono fatto prendere dal panico ed ho perso il salvagente. Tutto quello che ricordo dopo è il sapore dell'acqua salata e le luci del pronto soccorso. Sono stato toccato da decine di quelle meduse, soprattutto in volto e sugli occhi. E così eccomi qui. Ma non c'è una cura? O un'operazione che possa ridarti la vista? Il veleno non era mortale, ma ha causato un grande danno irreparabile agli occhi. Ma adesso sono in pace con me stesso. E ora che ti ho raccontato la mia storia strappalacrime, devi pagare pegno. Pagare pegno? Sì. Posso?
Grazie. Almeno so come sei fatto. Spoken like a child, and I'm gonna love you more, and I'm gonna love you more, and I'm gonna love you more. Spoken like a child. Time to think things over. We are just one song away from heaven. Take a little time to think things over. We are just one song away from heaven. And I'm gonna love you more, and I'm gonna love you more, and I'm gonna love you more. Spoken like a child of man, let the children pour the sand. It's just my tongue that wanders, my soul is filled with wonder. Take a little time to think things over. Just one song away from heaven. Take a little time to watch things over. It's easy to miss the poem when we only read the words. Take a little time. Take a little time. Take a little time to turn things over. Beneath the rolling stone might be a pot of gold. Take a little time to talk things over. The gulf is only as wide as what we make it to be. Take a little time to think things over. We are just one song away from heaven. And I'm gonna love you more. And I'm gonna love you more. And I'm gonna love you more. Spoken like a carino. Come si chiama? Criceto. Ah, per gli amici Cri. Fantasioso. Comunque mi è dispiaciuto non poterti invitare in una casa piena di camerieri e armature. La prossima
proposito, casa tua ne avete? Sai, l'altra sera non le ho viste. Scemo. Certo che sì. Da piccolo le facevo cadere sempre. A mio padre non importava niente. Invece mia madre era preoccupatissima e le ha fatte mettere tutte in una stanza, come se fosse un museo. Sapessi che paura stare soli lì dentro. Spero di non averti deluso l'altra sera da tua madre. Ehi, tu non potrai mai deludermi. Sai, è la prima volta che ha fatto dei complimenti veri a qualcuno. Penso che tu l'abbia proprio conquistata, sai? E vai. Allora sono contento di averti fatto contento. Credo di aver lasciato il telefonino in camera. Torno subito, eh? E tu intanto do un occhio a Cri. Mattia! Mattia, che cosa sta succedendo? Aspetta, aspetta, chiamo un'ambulanza. Non niente. Adesso passa. Ma che cosa passa? Hai bisogno di aiuto! No! Ho solo bisogno di qualche minuto. Ora che ti senti meglio, mi spieghi cosa sta succedendo? Il problema è il cuore. Se non sarò operato il prima possibile, sarò soltanto ricordo. E allora cosa aspetti? L'operazione è troppo costosa. Ed io non me lo posso permettere. Cosa? Ho io soldi, per me il denaro non è un problema. Ma lo è per me. Mi dispiace, ma non posso accettare neanche una moneta. Mi salverei sì, ma non riuscirei più a stare bene con me stesso. Matt. Io ti amo. Per me i soldi non sono un problema. Lasciati aiutare, ti prego. Forse... forse è il caso che il nostro rapporto finisca qua. È meglio se non ci vediamo più, Harry. Forse è meglio così. Tu non sai cosa stai dicendo. Stai delirando. Mattia! Delle pulizie questa settimana non viene. Quindi stavo cercando di fare faccende di casa. Ma se non vuoi non vado più in terrazzo, eh? Ho avuto paura che tu... Io non posso perderti, Matt. Prima di incontrarti ero un completo idiota che pensava solo a fare shopping e prendere in giro chi non è stato fortunato come me. Tu mi hai cambiato, tu mi hai aperto gli occhi ed io ho visto anche per te. Io non voglio perderti. Non posso perderti. Lo so. E non voglio perderti neanche io. Scusa per ieri. Non volevo cacciarti, ma ero impaurito. Non vorrei farti pesare tutti i miei problemi, ecco. Non lo meriti. E allora non farlo. Ok, non vuoi accettare la mia proposta, ma mia madre vuole parlarti. Harry, non voglio far perdere tempo a tua madre. Non posso accettare i vostri soldi. Non sono miei, non posso prenderli. Va bene, questo l'ho capito. Ma almeno vieni a parlare con lei. Al massimo le dici di no, che ti costa? Ti prego, fallo per me. Ti prego. E va bene, amore mio. Se questo ti può far star calmo e ti fa piacere, verrò da tua madre. Te lo prometto.
E faccio salire mia sorella. Dove sta? No, Ari. Dove sta Sonia? Vicino. Eh? Sta aspettando il dolcino. Ah, ma che aspetto? Infatti ho fatto aspettare sotto. Allora, tocca spostarsi di qua. Ah, allora, già sta qui. Sì. Maurizio. Ciao. Vabbè. Ok. Ciao. Ciao.